Sì, allora, oggi vi farò vedere alcuni segreti della mia casa su Roblox, che sono premium. Mamma. Oh, siamo entrati in casa di questo. Umaro. Come si esce? Oh, questo è pure giochi, vabbè, potrei mettere anch'io. Vabbè. E se la nonnina smette di fare rumori, io sono più felice. Ecco, bitch. Calvin Coffee ne ha appena detto, vabbè. Allora, si entra di qua, chiudete. Ok. No. Ok. Si entra di qua. E si va nel bagno piccolino. Nonnina. Poi si viene di qua, c'è la cucina, sai. Si sente anche il rumore con il microonde, robe. Poi qua c'è un piccolo salotto che si può passare alla sala da pranzo dal piccolo salotto e anche dalla cucina, e poi dalla cucina si può direttamente anche scendere da queste mega scale. E va bene, mettiamo la piscina un attimo. Va bene. E poi se volete rimanere incastrati nella piscina basta indicate, detto appunto la piscina e chiudete subito. E voi rimanete incastrati, va bene. Questi sono tutti dettagli. Vabbè, togliamolo. E lo mettiamo là, perché serve per dopo. Poi partendo di qua andiamo qua in questo, nel garage all'aperto e ci porta in un'altra mega camera. Questi qua che mettono la musica. Boh, vabbè, ecco. E c'è l'ascensore. Ovviamente c'è qualcuno in casa. No, si può fare pure così, che da qua si scende alle scale, potevo fare anche così. Ci arrivavo, vabbè. Poi senza far vedere questo piano, entriamo, andiamo sopra e c'è questo piccolissimissimo salotto però carino e c'è la mia stanza che qua è piccolina, cioè sono solo 2 stanze, però no, 3 stanze, no, 4 stanze, cioè sono 3 stanze, però una stanza a 2 letti. Ora metto appunto a questo e poi la cabina armadio con la cassaforte e poi vabbè c'è questo il letto, c'è il camino strafico, vabbè, e poi qua c'è un piccolo balcone che vi porta nel bagno più grande e poi c'è il balcone tutto fanno che può andare anche qua, vabbè, questi dei dettagli non da fare perché altrimenti vi spaccate la testa. Ho visto che qualcuno è entrato in casa mia, porca fa niente. E vabbè, siamo qua e c'è appunto questa stanza con 2 letti. Vabbè, poi c'è un ultimo piano, c'è l'ultimo, sì, talmente c'è tanti movimenti, ora ve lo sto spezzando, vabbè. Poi ci sta questo appunto, ci sono 2 sedie, la piscinetta, la piccola piscinetta, l'idromassaggio, il coso per fare la carne e questo. E poi anche sto riprendendo perché se non sto riprendendo è un fail. Ah sì, sto riprendendo. Che poi se metti la scala puoi anche salire sul tetto, che mi scoccio di farvi vedere, però ditemi in un video se volete, ve lo faccio vedere. E ora aspettiamo che si fa mattina. E nel frattempo ci troviamo a casa della gente, no, mi scoccio. E che si fa, interrompo la registrazione schermo per un po'. Ultimo aggiornamento, sono 2, sono fuori casa perché basta. Poi ho dovuto anche togliere la casa perché c'erano dei tizi che vivevano la casa di fronte alla mia, hanno messo la musica e a me la musica dava molto fastidio, quindi aspettiamo con ansia le 5 e vi faccio vedere tutte le robe, alcuni segreti. Poi faremo ovviamente un prossimo episodio, forse evidentemente con una mia amica, con la mia migliore amica, non è vero, solo con una mia amica, vabbè. E nulla, aspettiamo
aspettiamo, e per non far durare tipo il video 15 minuti io stoppo, ci vediamo alle 5 in punto, ho qualche minuto di ritardo. Eccoci, invece di qualche minuto di ritardo ecco, vabbè, era in anticipo. Ok, sono le 5, ora aspettiamo che sorge l'alba guardando le stelle, ora la faccio vedere. Ecco. Na na na. Boh, sto aspettando che esce l'alba. Ecco, sta scendendo già il dolcino un po' più chiaro lì. Non so se si vede. Vabbè. Oh, c'è capo circo. Questa pizza. E va bene. Ecco qua. Ora sono le 6, faccio vedere. Iniziamo a prendere l'inventory. Come si chiama? Non mi ricordo neanche. La scala. Visto che scoccio di camminare un sacco, fare così, cioè così. Il proposito è nella polizia. Ecco, mettiamo la scala sul letto da qualche parte, oppure no, potete anche non andare con la scala, però io la preferisco mettere. Ecco qua, questa qua è tipo perfettissima. Ecco, come vedete dal punto di vista, ci sta tipo sto robot che ti porta nell'altra camera della cella, e qua c'è un altro robot, e poi qua tipo per farti scappare e ti esci qua. È la stessa cosa se ti fai così. Ecco qua, stessa identica cosa. Va bene. Poi secondo robot qua, all'ospedale. Eccoci qua. E ci sta tipo, cioè, vedete questo robot, ci sta appunto questo cosa che ti lascia sul tetto, e poi entri qua, ci sta tipo il manicomio dove facevano esperimenti alla testa, guardate qua, guardate un po'. E poi c'è una cosa, ma no, troppo bella, poi c'è una cosa che poi non mi aspetterete mai. Poi appunto c'è questo, c'è un uomo morto qua dentro, vabbè, fa niente, capirai. E esci dall'ospedale, top. Poi oddio, non mi aspettavo di trovare un tizio. Beh, qua nella scuola, dentro alle cucion, c'è tipo la scala, e voi questa scala salite e andate sul tetto appunto della scuola. Poi non è che io ne so tanti, poi basta che andiamo la casa a mare. E vabbè, là sopra, che ora andiamo, però mi scoccio tanto, vabbè. Infatti faremo un episodio 2, non tutto in uno, perché mi scoccio troppo. Drone ride, perché ci sono ancora tanti di segreti, solo che non ce la faccio a vederli tutti in un video, di farli vedere tutti in un video. Beh, questo quando tipo è inverno, c'è la neve, invece c'è il tipo l'erba, ci sono questi robetti, voi ne prendete sopra e dopo un po' che vi siete scocciati e vi lancia da qualche parte. E boh, niente, spero che questo video vi sia piaciuto e non la lasciate like.